altres, aiutamus peccata nostra, et aptissimus a sacra mysteria celebrata. Tuhan bersamamu. Dan bersamamu. Inilah Injil suci menurut Lukas. Pada suatu ketika, Yesus berdiri di pantai Danau Genesaret. Banyak orang mengerumuni Dia, hendak mendengarkan firman Allah. Yesus melihat dua perahu di tepi pantai. Nelayan-nelayan telah turun dan sedang membersihkan jalan. Yesus naik ke dalam salah satu perahu itu, yaitu perahu Simon, dan menyuruh dia mendorong perahunya sedikit jauh dari pantai. Lalu Yesus duduk dan mengajar orang banyak dari atas perahu. Setelah selesai berbicara, Yesus berkata kepada Simon, "Bertolaklah ke tempat yang dalam dan tebarkanlah jalamu untuk menangkap ikan." Simon menjawab, "Guru, telah sepanjang malam kami bekerja keras dan kami tidak menangkap apa-apa. Tetapi karena perkataanmu itu, aku akan menebarkan jala juga." Setelah melakukannya, mereka menangkap sejumlah besar ikan, sehingga jala mereka mulai koyak. Lalu mereka memberi isyarat kepada teman-temannya di perahu yang lain, supaya mereka datang membantunya. Mereka pun datang lalu bersama-sama mengisi kedua perahu itu dengan ikan hingga hampir tenggelam. Melihat hal itu, Simon Petrus pun sujud di depan Yesus dan berkata, "Tuhan, pergilah dari hadapanku, karena aku ini seorang berdosa." Sebab Simon dan semua orang yang bersama-sama dengan dia takjub karena banyaknya ikan yang mereka tangkap. Demikian juga Yakobus dan Yohanes, anak-anak Zebedeus yang menjadi teman Simon. Yesus lalu berkata kepada Simon, "Jangan takut. Mulai sekarang engkau akan menjala manusia." Sesudah menarik perahu-perahunya ke darat, mereka pun meninggalkan segala sesuatu, lalu mengikuti Yesus. Demikianlah sabda Tuhan. E che ci permettono di diventare suoi discepoli. Il primo atteggiamento, ascoltare la parola. Il secondo atteggiamento, vivere la parola. Prima ascoltare, perché tutto nasce dall'ascolto, dall'aprirsi a Lui, dall'accogliere il dono prezioso della sua amicizia. Ma poi è importante vivere la parola ricevuta, per non essere ascoltatori vani che illuminano se stessi, per non rischiare di ascoltare soltanto con le orecchie
senza che il seme della parola scenda nel cuore e cambi il nostro modo di pensare, di sentire, di agire. E questo non è. La parola che ci viene donata e che ascoltiamo chiede di diventare vita, di trasformare la vita, di incarnarsi nella nostra vita. Questi due atteggiamenti essenziali, ascoltare la parola e vivere la parola, possiamo contemplarli nel Vangelo che è stato appena proclamato. Anzitutto, ascoltare la parola. L'Evangelista racconta che tanta gente accorreva da Gesù e la folla gli faceva resa attorno per ascoltare la parola. Cercano Lui, hanno fame e sete della parola del Signore e la sentono risuonare nelle parole di Gesù. Dunque, questa scena che si ripete tante volte nel Vangelo ci dice che il cuore dell'uomo sempre è alla ricerca di una verità capace di sfamare e saziare il suo desiderio di felicità. E non possiamo accontentarci delle sole parole umane o dei criteri di questo mondo, dei giudizi terreni. Sempre abbiamo bisogno di una luce che venga dall'alto a illuminare i nostri passi. Abbiamo bisogno di un'acqua viva che possa dissetare i deserti dell'anima. Abbiamo bisogno di una consolazione che non deluda perché proviene dal cielo e non dalle effimere cose di qua giù. In mezzo allo stordimento e alla vanità delle parole umane, fratelli e sorelle, c'è bisogno della parola di Dio. La parola di Dio. L'unica che è bussola per il nostro cammino, l'unica che tra tante ferite e smarrimenti è in grado di ricondurci al significato autentico della vita. Fratelli e sorelle, non dimentichiamo questo. Il primo compito del discepolo, noi tutti siamo discepoli, il primo compito del discepolo non è quello di indossare l'abito di una religiosità esteriormente perfetta, di fare cose straordinarie o impegnarsi in imprese grandiose. Il primo compito, il primo passo invece consiste nel sapersi mettere in ascolto dell'unica parola che salva, quella di Gesù. Come possiamo vedere nell'episodio evangelico, quando il Maestro sale sulla barca di Pietro per distanziarsi un po' dalla riva e così predicare meglio alla gente. La nostra vita di fede inizia quando umilmente accogliamo Gesù sulla barca della nostra esistenza e facciamo spazio, ci mettiamo in ascolto della sua parola e da essa ci facciamo interrogare, scuotere di animo. Allo stesso tempo, fratelli e sorelle, la parola del Signore chiede di incarnarsi concretamente in noi. Perciò chiamati a vivere la parola. Soltanto la parola senza viverla fa diventare come pappagalli. Si dice, si capisce, non si vive. Infatti, dopo che ha finito di predicare alle folle della barca, Gesù si rivolge a Pietro e lo esorta a rischiare commettendo su questa parola: prende il largo e gettate le vostre reti per la pesca. La parola del Signore non può restare una bella idea astratta o suscitare soltanto l'emozione di un momento. Essa ci chiede di cambiare il nostro sguardo, di lasciarci trasformare il cuore a immagine di quello di Cristo. La parola ci chiama a gettare con coraggio le reti del Vangelo in mezzo al mare del mondo, correndo il rischio, sì,
correndo il rischio di vivere l'amore che Lui ci ha insegnato e ha vissuto per primo. Anche a noi, fratelli e sorelle, il Signore, con la forza bruciante della Sua parola, chiede di prendere il largo, di staccarci dalle rive stagnanti delle cattive abitudini, delle paure e delle mediocrità, per osare una nuova vita. La mediocrità. Della mediocrità piace al diavolo, perché entra lì e ci rovina. Certo, gli ostacoli e le scuse per dire di no non mancano mai, ma guardiamo ancora all'atteggiamento di Pietro. Pietro veniva da una notte difficile, in cui non aveva pescato nulla, era arrabbiato, era stanco, era deluso. Eppure, invece di rimanere paralizzato in quel vuoto e bloccato dal primo fallimento, dice: Maestro, abbiamo faticato tutta la notte e non abbiamo preso nulla, ma sulla tua parola getterò la rete. Sulla tua parola getterò la rete. E allora accade l'inaudito, il miracolo di una barca che si riempie di pesci fino quasi ad affondare, quasi ad affondare. Fratelli e sorelle, dinanzi a tanti compiti della nostra vita quotidiana, davanti alla chiamata che tutti avvertiamo a costruire una società più giusta, ad andare avanti sulla via della pace e del dialogo, questo dialogo che qui in Indonesia da tempo è stata tracciata, questa via, che possiamo sentirci a volte inadeguati, sentire il peso di tanto impegno che non sempre porta i frutti sperati, oppure dei nostri cuori che sembrano arrestare. Ma con la stessa umiltà e la stessa fede di Pietro, anche a noi è chiesto di non restare prigionieri dei nostri fallimenti. Questa è una cosa molto brutta, i fallimenti ci prendono e noi possiamo diventare prigionieri dei fallimenti. No, per favore, non restare prigionieri dei nostri fallimenti. E invece di rimanere con lo sguardo fisso sulle nostre volte, sulle nostre rete volte, di guardare Gesù e fidarsi di Lui. Non guardare le tue rete vuote, guarda Gesù, guarda Gesù. Lui ti farà camminare, Lui ti farà andare bene. Fidati di Gesù. Sempre possiamo rischiare di prendere il largo e gettare nuovamente la rete, anche quando abbiamo attraversato la notte del fallimento, il tempo della delusione in cui non abbiamo preso nulla. Adesso farò un piccolo silenzio. Ognuno di voi pensa ai propri fallimenti. E guardando questi fallimenti rischiamo, andiamo avanti col coraggio della parola di Dio. Santa Teresa di Calcutta, della quale oggi celebriamo la memoria e che instancabilmente si è presa cura dei più poveri e si è fatta promotrice di pace e di piano, diceva: quando non abbiamo nulla da dare, diamogli quel nulla. E ricorda, anche se non dovessi raccogliere niente, non stancarti mai di seminare. Fratello e sorella, non stancarti mai di seminare, perché quello è vita.
Questo, fratelli e sorelle, vorrei dire anche a voi, a questa nazione, a questo meraviglioso e variegato arcipelago. Non stancatevi di prendere l'arma, non stancatevi di gettare la rete, non stancatevi di sognare, non stancatevi di sognare e costruire ancora una civiltà della pace. Osate sempre il sogno della fraternità, che è un vero tesoro fra voi. Sulla parola del Signore vi incoraggio a seminare amore, a percorrere fiduciosi la strada del dialogo, a praticare ancora la vostra bontà e gentilezza col sorriso tipico che vi contraddistingue. E non detto che voi siete un popolo sorridente. Non perdere il sorriso e andare avanti. E siate costruttori di pace, siate costruttori di speranza. Questo è il desiderio espresso di recente dai vescovi del Paese e augurio che anche io vorrei rivolgere a tutto il popolo indonesiano: camminare insieme per il bene della società e della Chiesa. Siate costruttori di speranza, sentite bene, siate costruttori di speranza, quella speranza nel Vangelo che non delude mai e che ci apre alla gioia senza fine. Grazie tante. Mandato Ecclesia celebramus. Ipse enim in te tradibat, acet panem, et in gratias acet benedicti, preti, et discipuli suis dicens, accipite et mandate ex hoc omnes, hoc est enim orbus meum, quod pro vobis tradit. Similibus post accidens calicem, et ibi gratias agens benedicti, et discipulis suis dicens, accipite et invite ex eo omnes, in est enim calis sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro vobis efundetur, in remissionem peccatum, occupacite in Dea conglomerazione. Kita menyanyikan doa yang diajarkan Yesus kepada kita. Visit to Indonesia is a proof of your love, not only for Catholic community here, but also for our nation, Indonesia.
In fact, we have experienced and cherished the closeness of the successor of Peter since the beginning of our nation's struggle for independence. Your pilgrimage is long and surely tiring, but nonetheless, you have come to visit us and to bless us and our country. Not only Catholics, but also our sisters and brothers of other faith rejoice at your visit. We have prepared for your visit with prayer and by seeking to understand and deepen our understanding of your message and to see ways to translate it into action. We can summarize this message in 3 words that you have chosen as the theme of your visit: faith, fraternity, compassion. With the spirit of synodality, alongside our sisters and brothers from various religious backgrounds, we Catholics want to continue to grow in our faith in Jesus. The sign that we are growing in faith, the fruit we hope for, is through brotherhood that sees all people as fellow sisters and brothers. The sign that our brotherhood is true will be a compassionate disposition manifested in a special concern for our sisters and brothers who are weak, poor, marginalized, disabled, and for the suffering earth, our common hope. We promise that after you have departed, we will continue to grow, among other things, in faith, fraternity, and compassion, in accordance with the teachings of the Church and with your guidance, namely, responding to God's call to grow towards the perfection of love, holiness, and the fullness of Christian life. Please pray for us and bless us and our nation. May we as pilgrims of hope and with the support of your blessing and prayers become ever more faithful and persevere in following Jesus, who went around doing good for the glory of the Lord, for the good of our nation and of all humanity. In conclusion, as you have often requested, we Indonesian Catholics will always pray for you. Confiagio Santo Padre, dal continuare il suo pellegrinaggio di speranza. Telah berjalan Bapa Suci, melanjutkan peziarahan untuk melakukan para. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Grazie di cuore. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen.